Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Vediamo se Stefania anche oggi ci ha preparato una bella canzoncina. Vediamo. Ciao Mario e ciao a tutti, buona domenica. Oggi qui con me c'è il draghetto Dino. Sì, ciao a tutti, buona domenica. Bene Dino, hai preparato un'altra nuova canzoncina, vero? Sì, sì. Come si chiama? Si chiama Cucù, Cucù, Aprile non c'è più. Ah, benissimo. Vogliamo ascoltarla? Sei pronto? Aspetta, prima devo dire una cosa. Dimmi. Mi fa caldo. Ti fa caldo? Sì, mi aiuti ad uscire da dentro al guscio. Ah, vuoi togliere il guscio perché fa caldo. Va bene, dai, vediamo. Siccome siamo nel mese di maggio, inizia a fare caldo e Dino vuole togliersi da dentro al guscio. Proviamo così se stai più fresco. Vediamo. Oh, sì, tutta un'altra cosa. Oh, ok, adesso sono pronto. Va bene, va bene. Cucù, Cucù, Aprile non c'è più. L'inverno se ne è andato, l'Aprile non c'è più. E un maggio è ritornato al canto del cucù. Cucù, Cucù, Aprile non c'è più. E un maggio è ritornato al canto del cucù. La suga e le montagne, la neve non c'è più. Comincia a jare il nido, quel foggero cucù. La bella alla finestra, la guarda in su e in giù. La setta è fidanzato al canto del cucù. Su monte c'era un mimo, portava a pascolar, quel piccolo agnellino che so sa che a velar. Un fioccolo di lana lasciò per lui lassù. E questo è diventato il nido del cucù. Io ho pur sempre detto che maggio è una virtù di far sentire l'amore al canto del cucù. Cucù, Cucù, Aprile non c'è più. Cucù, Cucù, Aprile non c'è più. E maggio è ritornato al canto del cucù. Cucù! Bravo Dino, che bella canzoncina. Grazie, grazie. Oh, sì, sì, mi piaciuto anche a me. Oh, benissimo. Spero sia piaciuta anche a tutti i bimbi che ci guardano. Ok, alla prossima domenica. Ciao a tutti. Ciao, ciao. Che bello. Ciao Stefania, ciao Draghetto Dino. Grazie per questa bellissima canzone. E noi ci vediamo domenica prossima con tutti quanti voi. Ciao, ciao.